e si procede non male, direi. Siamo sui quasi 6 nodi, quindi insomma per scendere con calma vogliamo raggiungere il golfo di Portoconte e pian piano scendiamo. Credo ci siano ancora poco meno di 10 miglia a Capocaccia, che è proprio là in fondo. Ecco che siamo arrivati a Capocaccia e qua dietro ci sono le famose grotte di Nettuno. Mi sono anche un po' coperta perché l'arietta è fresca, abbiamo il vento che ci spinge da nord, ma l'arietta è fresca, l'ombra è fresca. E anche oggi un nuovo... Buongiorno! Siamo in quel di Portoconte, in questa ampia baia. Ieri sera non abbiamo ripreso quando siamo arrivati perché c'era un vento da maestrale catabatico che scendeva dalle montagne qui sopra. Molto forte. Sì. Abbiamo avuto anche qualche difficoltà ad ancorare perché il fondo qui è un po' irregolare, non è bella sabbia ma c'è molta posidonia, ci sono rocce, mezzo fanghiglia, insomma non è stato semplice. Vi facciamo adesso vedere qual è il posto. Che non è niente male, eh? Quello laggiù è Capocaccia, qua dietro di noi c'è Maristella. Ieri era impraticabile stare a Maristella perché arrivava proprio anche onda, almeno qua eravamo un po' più riparati. Chi ha visto i nostri video dello scorso anno vede che sulla torretta che c'è sul capo della baia di Maristella c'è il museo, un museo rappresentativo di Antoine de Saint-Exupéry, che è stato lo scrittore, poeta, pilota che ha scritto Il Piccolo Principe e che qua ha vissuto durante la seconda guerra mondiale per un certo periodo prima di essere abbattuto e perire in mare. Ora comunque ci spostiamo, andiamo verso sud, sempre verso sud, lungo la costa ovest della Sardegna. Dopo il molto vento di ieri, oggi al momento è tranquillo. Bisogna vedere se continua. Quest'anno la meteo proprio non si vuole stabilizzare. Fino a ieri sera abbiamo avuto questo ventone forte, questo maestralone che da nord è girato un po' maestrale, che non ci lasciava nemmeno ormeggiare, e oggi invece si è aperto completamente il cielo, sole, mare piatto, per ora poco vento, ma le previsioni danno ancora in aumento nel pomeriggio. Ora siamo appena partiti, sono le poco più delle 9:30 del mattino e proseguiamo lungo la costa. Siamo appena usciti da Portoconte e stiamo passando davanti alla bellissima città di Alghero, dove quest'anno non ci fermeremo, ma andiamo oltre perché abbiamo diverse miglia da fare ancora prima di arrivare al sud. Con questo ventone non so se si sente a sufficienza, comunque con questo ventone siamo sui 30 nodi
e onda di 1,5 metri andiamo a ripararci nel porto di Bosa, che è l'unico porto fluviale della Sardegna. Infatti, per chi avesse visto i nostri video degli anni precedenti, ci passiamo sempre di qui e ci fermiamo sempre. E ora facciamo l'ingresso. Eccoci qua, ormeggiati nel porto comunale di Bosa. Ronica è qui. Con un po' di fatica siamo riusciti a ormeggiare perché abbiamo il vento di maestrale che ci spinge fuori in mezzo al fiume, perché qui, ebbene sì, siamo su un fiume e l'acqua è dolce e salmastra. E quindi adesso andiamo a farci una bella visita della cittadina di Bosa con il nostro tender. Quindi con il tender risaliamo il fiume. Vabbè, quindi cosa dicevamo? Che la vita deve essere vissuta nella migliore maniera possibile. Io ho cercato di trovare il senso della mia vita cambiando completamente tutto quello che io facevo, un po' come fa Betty, un po' come fate voi, insomma, come adesso anche vivendo questi momenti. Allora, abbiamo anche un infiltrato, Francesco, un nostro follower. Allora, i ragazzi si sono fatti un bel giro per il centro di Bosa, sono arrivati fin sopra al castello. E ora cosa ci facciamo? Alle concerie di Bosa un bel aperitivo. Buongiorno, eccoci che lasciamo anche il Marina di Bosa, il porto di Bosa. Un pomeriggio l'abbiamo trascorso ieri camminando per il paesino, facendo aperitivi e ora è giunto il momento di ripartire. Quindi lasciamo il fiume, usciamo ora. Eccoci che siamo ormai al largo di Capomannu da Bosa, siamo scesi lungo la costa, abbiamo doppiato Sarchidda e siamo qui. Eccoci, adesso faccio una breve panoramica su Capomannu, che è questo. La nostra direzione in questo momento è l'isola di Mal di Ventre, che è quella che si vede là in fondo. È un po' piatta, però è
molto molto carina, dove contiamo di fermarci per un bagno e una pausa pranzo. Quindi la nostra discesa della costa occidentale sarda continua sempre verso sud. Siamo in arrivo all'isola di Maluvento, di Mal di Ventre. Circa 25 miglia tutte a motore, avevamo come al solito vento in faccia da sud, cosa assolutamente non prevista, e ora stiamo arrivando qui, ormeggiamo qui a questa bellissima isoletta completamente disabitata, solo un faretto e un'acqua cristallina meravigliosa. Se stiamo zitti si sente l'urlare, lo sbraitare degli uccelli. Se l'ho preso. Eccola, Mal di Ventre, sentite? Posto magico. Eh sì, abbiamo lasciato Isola di Mal di Ventre, dove i ragazzi sono scesi a terra a fare 2 passi, chi ha nuotato, chi è sceso col SUP e ora direzione Capo San Marco. Abbiamo una decina di miglia da farci e ci arriviamo a breve. Un po' di vela aperta, vento da maestrale non è fortissimo, abbiamo circa un 12-13 nodi, quindi un pochino ci spinge e scendiamo con calma. Lentamente scendiamo lungo la costa ovest. Oggi pomeriggio giornata rilassante, ci siamo fermati un po' di ore all'isola di Mal di Ventre e ora le ragazze qui davanti a me, dietro di me voglio dire, si rilassano al sole, chiacchierano eccetera. Gli altri stanno in pozzetto, chi lavora al computer, chi chiacchiera, insomma cerchiamo di godercela al massimo. Stiamo passando davanti alle spiagge tra le più belle della costa ovest. Infatti qui di fronte a me, proprio qui, abbiamo le spiagge di Isarutas e Marierni, che sono le spiagge famose per avere quelle pietroline che sembrano chicchi di riso come spiaggia. E sono fantastiche. Chi ha visto i nostri video dell'inverno 2022 in camper, siamo venuti a dormire proprio qui. A suo tempo non c'era nessuno, comunque la spiaggia qui è davvero una favola. E tutta notte ricordo che avevamo i fenicotteri che chiacchieravano peggio di Mauro. Comunque dai, posto splendido. Tranquillamente scendiamo a vela. Ed eccolo finalmente Capo San Marco, il mio capetto preferito. Quello con quel faro bianco dove, a chi non si ricordasse perché non ha visto i nostri video degli anni precedenti, in questo faro hanno girato un film italiano che si chiama Una piccola impresa meridionale, diretto e interpretato da Rocco Papaleo, un film carino girato proprio qui e anche in altre zone qui della Sardegna, Sarchitto, Isarenas, Isarutas, insomma queste zone della costa ovest. È davvero un faro delizioso in un punto che mi piace molto. Ed
Ed eccoci arrivati a Tarros, doppiato Capo San Marco, e siamo nel Golfo di Oristano, parte nord del Golfo di Oristano, e abbiamo di fronte le rovine di Tarros. Ora sono un po' contro sole, quindi ve le faccio vedere, si vedono poco, sono proprio lì. Comunque abbiamo fatto una bella vedeggiata dall'isola di Maldiventre a qui. Il vento per fortuna non è aumentato come dicevano, è rimasto abbastanza nella norma, e quindi insomma siamo andati bene, rilassati, una navigazione molto tranquilla. E ora ci prepariamo per l'aperitivo, per la cena, per la doccia, eccetera eccetera. Aperitivo in coperta. In quel di Tarros assaggiamo il vermouth spagnolo in onore delle nostre ospiti spagnole. Esattamente. Che ci hanno dato a Somontano, nella regione aragonese del Somontano, e quindi proviamolo. Vi va bene? Bene. Ecco, questo è il nostro aperitivo. Il queso sardo? Il Questo queso è il queso piemontese. Monte. Visto che poi vedrai i nostri video, questa qui è un raschera stagionato offerto dal nostro amico Luca della pizzeria La Piazzetta di Frabosa Soprana. Quindi facciamo un po' di pubblicità, Luca, che ti fa piacere anche a te. Vedi dove ce lo gustiamo il tuo formaggio? Anche qui siamo in Sardegna, un po' lontani, ma ce lo gustiamo ben volentieri. Grazie ancora. Ciao a tutti! No es lo mismo. Cin. Cin, vieni con il goto. Salud. Salute. Salute. Salute.